Musica Oggi devi scioperare E avanti insieme, uniti a lottare Tutta la settimana la passo lì con te E non c'è resa, non c'è rassegnazione Ma solo tanta rabbia che cresce dentro E non c'è resa, non c'è rassegnazione Musica Che fatica che ti chiedo Oggi devi scioperare Musica Siccome loro hanno utilizzato ogni momento di riposo e di svago per provare a licenziarci Noi abbiamo trasformato in lotta anche in momenti di svago E se siamo alle due di notte a dar vita a questa particolare mobida che si chiama lotta di classe È semplicemente per dirgli che possiamo essere ovunque in qualsiasi momento che decidiamo Musica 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 Musica